Anche la Guyenne e Bordeaux vennero conquistate. L'esercito del Giglio era guidato da vecchi compagni d'arme di Giovanna d'Arco, dal grande Dunois, che entrò solennemente a Bordeaux con a fianco il valoroso Saint-Trel, i conti di Angoulême e di Clermont e di Vendôme, e il nuovo cancelliere Re Carlo Juvenal des Ursins, il cui magnifico ritratto dipinto da Jean Fouché al Louvre. Finita la guerra, con la grande vittoria di Formigny, René rientrò nelle sue terre. Alla sua corte, come era suo costume, si circondò di molti intellettuali e di una quarantina di artisti di valore. Tra questi un posto di rilievo aspettava un pittore di Uzès, Nicolas Froment, scusate, il cui celeberrimo quadro La Buisson Ardente, ora la cattedrale Saint-Sauveur di Aix-en-Provence, aveva suscitato la più grande ammirazione. René nominò poi suo valet de chambre Barthélemy de Clercq, ovvero Deitch, cioè Barthélemy Deitch. Questi era nel frattempo tornato da Napoli e prima di raggiungere il duca d'Anjou visse ad Aix per un paio d'anni sino al 1446. Ad Aix rincontrò il suo amico Enguerrand e di ciò vi è prova documentata. Un atto notarile redatto in latino, datato 19 gennaio 1444, a Nativitate Domini, attesta che presso il domicilio del pittore Pierre Bourdier, actum aquis in domo habitationis magistri Petri Bordieri Pictoris, fu stipulato un contratto in base al quale un certo Colina, visconte di Saint-Denis, dichiarava di aver ricevuto dal tal signor Mangin Baudoin di mezzo 500 libbre di stagno e altri utensili, tenagli, lime, martelli, eccetera, con l'incarico di vendere questo materiale. Il signor Mangin, da parte sua, dichiarava di aver ricevuto il corrispettivo di 10 fiorini d'oro di Provenza e venne convenuto che se Colina fosse riuscita a vendere lo stagno a un prezzo superiore a una certa cifra, pro libra unum grossum cum di medium, il plusvalore plusvalentiam sarebbe stato diviso in parti uguali tra i contraenti. Il contratto venne redatto alla presenza di 2 testimoni, Bartholomeus de Haec Pictor et agranetus cartoni habitatores dicta civitatis aquensis. In quegli anni Barthélemy dipinse il suo capolavoro, il Trittico dell'Annunciazione di Aix. Il grande e meraviglioso pannello centrale si trova nella chiesa di Saint-Marie-Madeleine di Aix-en-Provence. Il pannello di sinistra sul quale è dipinto il profeta Isaia è stato collocato al Museo Boijman a Van Beuningen di Rotterdam. Il pannello di destra è stato portato al Museo Reale delle Belle Arti di Bruxelles. Vi è rappresentato il profeta Geremia mentre legge un libro sotto uno scaffale ricolmo di volumi, di rotoli e di altri oggetti. Quest'ultimo particolare ci riporta all'immagine del San Gerolamo di Colantonio e al San Gerolamo di Antonello. In quegli anni Barthélemy dipinse anche le miniature per le Œuvres de René d'Anjou, ora al British Library di Londra. Ora alla British Library di Londra, scusate. E quelle per il poema caballeresco scritto da Roy René, Cours d'amour et prise, Biblioteca Nazionale di Vienna.
Anche Guerrand intanto lavorava intensamente, piuttosto che aspirare a diventare valet de chambre di qualche signore. Preferì abbracciare la libera professione, scegliendo così la strada più rischiosa e inconsueta a quei tempi, anche perché in Francia non si erano ancora affermate quelle corporazioni di artigiani e commercianti che da tempo in Italia regolavano all'interno i rapporti tra gli appartenenti e difendevano all'esterno l'interesse della categoria nei confronti dei terzi. Una delle 4 grandi tavole che sono rimaste di lui risale a quel periodo operoso. Il retable Requin, che si ammira al Petit Palais di Avignone. La tavola si chiama così in onore dell'abate Requin, che all'inizio del secolo scorso aveva scoperto il dipinto e che l'aveva poi donato al Museo di Avignone. L'abate Requin non era un critico d'arte, era un semplice archivista. Per questo, pur avendo intuito l'alta qualità del dipinto, nonostante i volgari restauri che l'avevano in parte deturpato, non seppe riconoscere l'autore. L'attribuzione risale alla fine degli anni 50, grazie agli studi di Michel Laclotte. La tavola rappresenta la Madonna in trono con in braccio il bambino. Alla destra della Vergine il donatore è presentato da San Giacomo e la donatrice. Inginocchiata alla sua sinistra è presentata dal santo protettore di Ai, San Massimino, scusate. Quando Requiem comprò il dipinto, il quadro era in uno stato pietoso. Nel 600 una mazzatela aveva compiuto lo scempio. I 2 donatori erano stati fatti sparire. Ai piedi della Madonna era stato dipinto l'orribile San Giovannino in groppa a un malfatto cagnolino. Ai 2 lati erano stati introdotti 2 scudi con irriconoscibili insegne. Oggi il dipinto, nonostante alcune perdite irrimediabili, la parte bassa dello splendido intenso e espressivo volto di San Giacomo, una parte del volto della Madonna, la mano sinistra di San Massimino, deturpata dal restauro, mostra tutta la sua acerba bellezza. L'insistenza sulla prospettiva, o meglio sull'empirica profondità spaziale, rivela gli stretti legami con la pittura, Annunciazione di Ai di Barthélemy. Lo sfondo ricorda la scuola del maestro della Flamel, San Giacomo e San Massimino. Hanno vesti che non discendono sino ai piedi, e ciò costituisce un unicum nella pittura sino ad oggi conosciuta di Enguerrand. Il bambino tiene tra le mani un'enorme mela, grande quasi come la sua testa. Come Eva aveva ricevuto la mela del peccato, così ora la nuova Eva riceve il corpo del Salvatore. Eva capit pomum, de arbore Maria Christum suscepit de cruce. Non si sa chi siano i donatori, probabilmente dei ricchi borghesi provenzali. Lui porta capelli lunghi sul collo, quando la moda del nord era il taglio di cappelli a baschetto, con le tempie scoperte e la sfumatura alta. Il vestito nero, sobrio e rigoroso della donatrice non fornisce spunti di rilievo. Il San Massimino ha una postura e un volto che ricordano quello della miniatura del Messale di Jean Desmartins. E se guardiamo l'unico ritratto certo del buon Roi René, ripreso in età avanzata, lo confrontiamo con questo San Massimino. Le somiglianze sono impressionanti, non si può affatto escludere che il volto di San Massimino sia quello di René, un omaggio che Enguerrand fece al suo antico ammirato protettore.